Quindici Cinque, quattro, tre, due, uno, vai! Sinistra quattro, destra tre, piena secca, cinquanta, destra tre secca, apre, ottanta, infila la sinistra cinque piena e destra cinque piena, settanta, albero sinistra quattro secca, occhio! Per destra cinque piena, cento, sinistra sei, lascia, settanta, infila la sinistra cinque piena, per no destra quattro, per no sinistra tre, occhio! No quattro, no tre, occhio! Per destra tre piena, lascia, tre piena, lascia, sessanta, infila la destra tre veloce, per sinistra tre vai lunga! E destra tre, tre poi, per sinistra cinque lascia, cento, cinque lascia, cento, sinistra sei, ottanta, destra cinque piena, sessanta, dosso cinquanta, tornante sinistro! E destra quattro piena, lascia, sessanta, sinistra quattro secca, quattro secca, sessanta, destra tre lunghezza cinquanta, per sinistra due! Molto meglio! E destra tre, veloce, lunghezza ottanta, lunghezza ottanta, altra veloce, per sinistra tre vai, no! Due volte, tre vai, no, due volte, cinquanta, destra quattro piena, lascia, cinque piena, e dopo aldo la cinque piena, finta di cento, infila la destra quattro secca, per sinistra cinque, e tornantone destro chiude, occhio interno! Quattro secca per cinque, tornantone destro chiude, occhio interno! Per sinistra cinque, cento, eccola così che si guida! Imposta la destra tre secca lassù, tre secca, e sinistra tre vai! Tre secca, e tre vai, settanta, sinistra tre occhio, tre occhio, settanta, destra sei, settanta, no! Sfiora la sinistra tre veloce, secca, sinistra tre veloce, secca, sessanta, destra quattro piena, lascia, cinque lunga, piena, fidati, settanta, sinistra sei, settanta, no! Sfiora la sinistra a cinque piena, per destra sei, ottanta, sfiora la sinistra tre veloce, secca, fue a rail, 3 veloce secca, sfiora, perdestra cinque, festiora la sinistra cinque piena, dopo quaranta, diminta tre occhio, eh! Diminta tre occhio, per destra quattro, e sinistra tre veloce, lunghezza settanta, e aspetta la destra tre, e aspetta poi la tre, settanta, destra quattro secca piena, cento, quattro secca piena, cento, ritardo di 40, la destra 4 secca per sinistra 3, occhio sacrifica 4 secca per 3, occhio sacrifica, 80 destra 4 piena, apre, lascia, 4 piena, apre, lascia, 70 destra 5 lunghezza 70, l'andolo diventa 4 secca ma piena per sfiora sinistra 5 piena gira e destra 4 lunghezza 60, per sfiora sinistra 3 secca, bivio molto meglio, 70, ritardo di 70, la destra 4, 60 sinistra 4, perdone, sopra secca, 70 ritardo di 70, la sinistra 4 velocissima, secca, forse piena, 80 sinistra 7, 150, sinistra 4, 70, sinistra 3, occhio sinistra 4, 70, sinistra 3, occhio e sinistra 6, 60, dosso pieno, inestra 4 velocissima, lunga occhio chiude, è velocissimo, lunga, occhio chiude, 70 sfiora la sinistra 3, veloce, secca, fidati, per destra 4 piena su d'osso, 100, stai sinistra, sfiora sinistra 8, perdone, destra 6 piena, sfiora 8 per l'osso di piena, 80, destra 5 piena, e 6, 100 sinistra dalla tua chicane, chicane, e sinistra 3 vai piena, e stai in mezzo destra 5 piena, 100, destra 4 lunga, perdone, sfiora sinistra 3, veloce fidati, 3 veloce fidati, no, la sinistra, 80, sinistra 6, 100, infine la sinistra 5 piena per destra 6, per sinistra 6, per destra 6 piena, 70, stai sinistra la tua chicane, sacrificalo prima per destra 3 piena, 70, sinistra 5 piena, secca, 80, sinistra 5 piena, secca, 70 destra 3 secca, e una 3 alla destra, destra 3 secca, 3, ve sfiora sinistra 4 piena sfiora 4 piena, 60, destra 5 secca, doppia, veloce, piena, e sinistra 6 piena lunga, 70, sfiora la destra 7 su dosso, per sinistra 6, per destra 5 lunghezza 70, per sinistra 4 occhio, 5 lunghezza 70, per 4 occhio, per destra 4 piena, e ritardo di 10, no, sinistra 2 occhio, molto meglio, bravissimo, continua così, per 3 veloce lunga, e sinistra 5 piena, 70, 5 piena, 70, cartellino sinistra 5 piena, veloce fidati, 130 sinistri, per no, destra 4 occhio, no, la 4 occhio laggiù, e sinistra 6, per dosso destro, 70, destra 3 veloce secca, 3 veloce secca, 100, destra 6, e no, sinistra 7, 100 destri, per dosso dritto, tanto sporchi, sfiora la destra 5 occhio secca, e pizzica attenzione, la sinistra 5 piena, addossata, 130, no, sinistra 3 vai, secca, no, 3 vai secca, 80, sinistra 6 piena su dosso, 80, no, sinistra 5, per no, destra 5 piena, 70 al dosso, occhio sinistra gira, 1, per lei, destra 0 leva, 0 leva, e sinistra 6, 80, di fila, destra 5 occhio, per sinistra 4 occhio, 60, destra 6, 70, sinistra 4 veloce entra, 70, destra 5 piena, per sinistra 6 su dosso, lunghezza 60, per no, destra 3 occhio della mia, 60, destra 6, 70, pizzica la sinistra 3, e dosso sinistro 50, pizzica 3, e dosso sinistro 50, destra 3 occhio, 3 occhio raggiù, bucato, pizzica sinistra 4 piena, 70, bollo, tanto bucato, no, destra 4 secca, filati, 80, vai, vai, occhio alle curva sinistra, no sinistra 2, non c'è della tua, ma ho bucato, mi fermo, tanto bucato, sì, sì, ma no, per farmi un cazzo, dai, 60, destra 3 vai piena, sfiora sinistra 4 piena, che cazzo andiamo? Occhio alle curva sinistra, destra 5 piena, lascia 70, rei destra 5 piena, 70, aspetta no, la sinistra 3 veloce secca, occhio solo in sinistra, non riesco più a guidarla, fulvio, 150, destra 3 vai, 3 cazzo abbiamo bucato, scusa, 3 vai e sinistra 3 vai, gira, è che teniamo il podio almeno, dai, 3 vai in gira, per sfiora, destra 4 piena, secca, 4 piena secca, 80, sfiora sinistra 3 vai, per destra 4 lascia 60, destra 3 veloce secca, 70, sinistra 3, e dopo, non ti fermare, dopo destra 3 secca lascia, 70, destra 4 piena, e sfiora sinistra 5 piena lascia, 150, sinistra 5 occhio secca, e destra 6 lunghezza 70, per sinistra 3 vai, secca, e destra 3 occhio, magari ha fatto casino anche gli altri, e 3 occhio, per sinistra 3 occhio, sacrifica, 3 occhio sacrifica, dai, tanto è finita, per destra 5 lascia, 70, destra 3 occhio, lunghezza 50, per sinistra 3 occhio, dove abbiamo bucato? Mi piacerebbe saperlo anche a me.